Posso dire pane, pace e cece, ma puoi dire quello che vuole, certo. Per profughi veri, che fuggono da guerre vere, non quelli finti sui barconi che siamo abituati a vedere. Io quando vedo quelli finti sui barconi che siamo abituati a vedere, non riesco ad applaudire. Sanzioni agli oligarchi, ai ministri, ai parlamentari, alle cugine degli oligarchi, alle sorelle degli oligarchi, ma prima delle sorelle, cioè Putin, dovrebbe dire Putin. Posso parlare dei profughi veri, di guerre vere, posso fare un appello perché non facciano una bella fiera di profughi veri? Ma cosa sta dicendo? Ma che profughi veri? Da guerre vere, dove io posso andare ad applaudire, quindi sanzioni ai ministri, ai parlamentari, alle mogli dei parlamentari, alle nonne, alle sorelle, agli zii. Putin, perché non dice Putin? Posso lanciare un appello agli ucraini? No, dovrebbe dire Putin. Volete le armi per difendermi? Fate i tabaccai. Ma ragionamento? Ah, lei dice certo. Sanzioni ai ministri. Ah, beh, certo, lei dice che recuperando il suo vecchio ragionamento. Sanzioni ai ministri. L'abbia capito. Ai oligarchi, ai parlamentari, tutti i parlamentari. Sanzioni a Putin. Posso dire che quando si parla di sanzioni a Putin non riesco ad essere felice. Come con le armi, è certo. Sono confuso. Sì. Sono confuso, va bene? In che senso? Va bene, sono confuso. No, va bene. Se vuole dico che sono stupido. Ma no, ci mancherebbe. Posso dire che sono confuso e stupido come Rossini? Ah, allora. Sono come l'italiano in Algeri. Cioè, che è? No, non la fa. No, non la fa. Ho un fuso, confuso e stupido e quindi vagolo. Non so comprendere chi può parlare. Ma cosa fa? Fa un parafulmine, tendo a diffondere parole inutili per vanità. Va bene, adesso la fa. Sono un politico, tendo a diffondere cazzate inutili per vanità. Perfetto, grazie. E sono la faramica. Grazie. È stato bravo. Bravo. No, attenzione perché si è fermato. Cazzate inutili. No, ma non la fichesca. La fa tutta. Va bene. Tendo a diffondere. Mamma mia. Oh, vabbè. Con il ginocchio. Ah, no, no. E quindi con la pace. Ecco. E quindi sui ceci. Aiuto. Buia.